La comunicazione è lo strumento che sancisce la libertà di pensiero di cui ogni individuo si avvale per manifestare emozioni, sensazioni, stati d'animo. Spesso alle parole si preferiscono i gesti e ancora più diffuso sembra l'utilizzo di entrambi i codici. Il linguaggio non verbale diventa protagonista assoluto e il non detto dice più delle parole. In Sicilia, infatti, a meglio palora. E che da che non si dice. Un lessico variegato e contraddittorio insieme a una vasta gamma di gesti che accompagnano ogni singola parola. La sua è una comunicazione baggiana. Che famo faceste un caffè? Il siculo passa dalla esaltazione di sé e dei luoghi in cui vive alla denigrazione di ciò che lo circonda. Divinizza e diffama con una semplicità disarmante. Allora, per capire meglio la Sicilian Life, introduciamoci nella vita quotidiana sicula. Un mal di denti per il siculo sarà sempre fittimucca. Il siculo non segue la nomenclatura dentaria come nell'italiano, sia incisivi, canini, premolari, molari, ma anche in questo caso ne fa una contrazione in sole 3 categorie: denti, scagliuna e agni. Se l'italiano tira fuori i soldi, in Sicilia invece i soldi si nescino. Già immagino la faccia di un siculo piatusa mentre sfila dal portafogli una banconota che avrebbe dovuto starci più a lungo e invece vi innuriavolo e si li pigliavo. Per il siculo l'attesa è tremenda. Anche se aspetta soli 2 minuti, lui dichiarerà di avere atteso 3 ore. Il siculo, dopo un torto ricevuto, riesce persino ad imprecare disgrazie di vario genere. T'avesse a venere a cacaredda, nei casi migliori, avesse a ghittare sangue do core, nei casi più gravi. Ci sono dei casi in cui il torto ricevuto è talmente grave che il siculo manda le imprecazioni per mezzo raccomandata. Varicci quinnuto a to padre. Il termine minchia è quello più utilizzato in Sicilia, una colorita introduzione ad ogni dibattito intrapreso. Minchia, la vedisti che bella da picciotta? Minchia, la vitte. Beccarsi l'influenza per il siculo è come uccidersi. Pigliai frisco e m'ammazzai. Le medicine che non devono mai mancare a casa di un siculo sono l'aspirina, ma soprattutto un Malox, perché il siculo non mangia, s'abbuffa. L'obesità in Sicilia non è un problema, anzi è un modo per ostentare fierezza. C'hai la panza e mi la tegno. Per il siculo le campagne mediatiche contro l'obesità sono solo disinformazione. D'altronde non è da tutti essere inciuriati arancina coi peri, tipico prodotto del Sicilian Food. Sappiate che la parola d'ordine è sempre una: futtirsi la spisa. Abitudini che sembrano velati da un sottile strato di ironia, ma rappresentano un vero e proprio modus vivendi. L'unità di misura in Sicilia è il caddozzo, ossia porzione di salsiccia, dietro al quale si nasconde un universo surreale, un palcoscenico ideale in cui il siculo diventa
protagonista. Chi recita la parte di Fonzi, con sfumate d'antipatia, è certamente uno spacasi. Al contrario, chi si atteggia in modo simpatico invece è definito spacchiuso. In Sicilia ci sono altre due categorie, i fissa e gli esperti. I fissa sono quelli che arrivano puntuali al lavoro, che danno la precedenza a destra, che sono fedeli alle regole della comune convivenza. Lo sperto, in Sicilia, invece è colui che trasgredisce tutte le regole, quindi non dà la precedenza a destra, passa col semaforo rosso e non fa la fila agli uffici postali. Se da un lato la meglio palora è chi da che non si dice, dall'altro la meglio palora è chi da chi si manna a dire. Contraddizione e incoerenza convivono con passione e teatralità, un mix che affascina coloro i quali anche per caso vi entrano in contatto. Nulla potrà mai dissuadere un siculo dalle sue convinzioni. Per egli un individuo di colore sarà sempre un turco. Una bella donna sarà sempre un pezzo di sti puntini puntini. Una persona in giro sarà sempre peri peri. Il burocrate è un suca inchioscio. La buona occasione è sempre congiuntura. Il lavoro occasionale sarà sempre nolito. Un patrimonio linguistico tramandato nei secoli, che non ha eguali per incisività, musicalità, espressività, parole e suoni che arrivano dritti al cuore, come la dolce melodia di una serenata che accarezza i sensi e ne ravviva i toni. Ogni termine pronunciato è come una pennellata d'artista. Parlare in siciliano non è una vergogna, ma una necessaria consuetudine per colorare la propria vita.